Bene signori, innanzitutto vi do il benvenuto a questa sessione che è fondamentalmente dedicata a problemi della coagulazione e innanzitutto mi scuso per il ritardo. Mi fa piacere vedere che c'è già un po' di gente, nonostante il ritardo. Prima di cominciare devo dirvi che c'è un piccolo cambiamento di programma. Il dottore Torre per impegni personali non potrà essere qui nella prima mattinata, ma verrà più tardi, per cui la sua presentazione la farà o in tarda mattinata o nel primo pomeriggio. In sostituzione avremo un filmato di una collega di Milano, un breve filmato di una collega di Milano, che è una grossissima esperta in questo campo. Allora, come vedete dal programma, oggi saltiamo dal versante emorragico a quello trombotico, quindi l'idea è darvi giusto un flash, un'idea di massima sugli aspetti diciamo più nuovi relativi a questo problema. Io direi che visto il ritardo vale la pena cominciare immediatamente, per cui presento il dottor Malcangi che ci parlerà di trombofilia congenita e acquisita. Buongiorno. Non trovo la mia relazione. Non so dove l'ha potuta mettere. Io intanto ringrazio la dottoressa Pappagallo per il gentile invito e a secondi vi parlerò Allora, buongiorno di nuovo, vi devo parlare darvi qualche informazione sulla trombofilia congenita ed acquisita. Tanto per cominciare, se si parla di trombofilia si deve anche accennare alla trombosi. La malattia tromboembolica venosa è una malattia molto importante ed è sottovalutata. Vedete l'importanza dal punto di vista proprio numerico, come numero di casi. Nel mondo occidentale la malattia tromboembolica venosa determina più decessi del cancro, dell'AIDS, degli incidenti stradali, tutti messi insieme. Praticamente un decesso su 4 è collegato in qualche maniera con le trombosi. Quindi stiamo parlando di una malattia importantissima. E la trombosi è una malattia comunque multifattoriale, in cui molti fattori possono coesistere e determinare appunto l'insorgenza del trombo, tra cui vedete anche c'è la trombofilia, oltre alla situazione, la flogosi, la chirurgia, il cancro, la terapia e comunque gli ormoni estroprogestinici. Molto importante come caso di trombosi sono i ricoveri ospedalieri. Una persona che si ricovera in ospedale ha molta più probabilità di ammalarsi di trombosi rispetto al non ricovero in ospedale. Comunque abbiamo anche la trombofilia. E per quanto riguarda la trombofilia noi dobbiamo partire da un dato storico, perché Virchow aveva identificato 3 fattori patogenetici nella sua triade che ci perseguita dagli studi universitari
E c'è anche il fattore della ipercoagulabilità, ma la ipercoagulabilità di Virchow di 150 anni fa non è altro che la trombofilia che può essere di tipo ereditario, ma che può essere anche di tipo acquisito. E tra le forme acquisite, quella che ci interessa oggi, di cui vi darò alcuni cenni, è l'ultima, cioè la sindrome anticorpi antifosfolipidi. Quindi la trombofilia che cos'è? È la tendenza alla formazione del trombo con alcune caratteristiche particolari, che il tromboembolismo insorge in età giovanile, che il tromboembolismo tende a ritornare, la probabilità di recidiva del tromboembolismo raggiunge il 20-30% nei 5 anni successivi, soprattutto quando l'evento trombotico è senza un evento scatenante identificabile. Si deve sospettare la trombofilia quando la trombosi insorge in sedi atipiche, cioè non negli arti, non a livello polmonare, e soprattutto nel momento in cui c'è una storia familiare positiva si deve pensare appunto a una forma di quelle di tipo ereditario genetico. La storia della trombofilia è iniziata 50 anni fa con l'identificazione dei primi anticoagulanti naturali, l'antitrombina, la proteina C, la proteina S, e poi recentemente si è completata, per così dire, con l'identificazione di alcune mutazioni molto importanti che sono la mutazione del fattore V di Leiden e la mutazione della protrombina. Esistono decine, per non dire centinaia, di varianti geniche, di mutazioni di questi anticoagulanti naturali, cioè la proteina C, ripeto, la proteina S e l'antitrombina, che permettono di identificare per ciascuna di questi deficit due forme cliniche, diciamo così, cioè riconoscere un deficit puramente quantitativo in cui la molecola è prodotta in maniera insufficiente, oppure un deficit di tipo qualitativo in cui esiste la molecola in quantitativo normale ma funzionalmente è inefficace. La genetica, la trasmissione di queste condizioni è di tipo autosomico dominante sicuramente per quanto riguarda l'antitrombina e la proteina S, mentre per quanto riguarda la proteina C c'è ancora incertezza, se è autosomica dominante comunque a bassa penetranza, ma secondo alcuni autori dovrebbe essere invece recessiva. L'antitrombina, che il nome attuale di quella che noi abbiamo sempre chiamato antitrombina terza, è una proteina di sintesi epatica che non dipende dalla vitamina K ed è l'inibitore della trombina. E se l'antitrombina inattiva la trombina molto lentamente naturalmente nella vita di tutti i giorni, quando è presente l'eparina in circolo, questa azione di inattivazione è molto amplificata e da qua deriva l'effetto anticoagulante della eparina sia sodica che a basso peso molecolare. La proteina C è una proteina prodotta dal fegato, dipende dalla vitamina K per la sua sintesi ed è un inattivatore dei fattori quinti e ottavo attivato. Il professor Colucci è maestro in questo con le sue animazioni che ci farà vedere sicuramente fra poco, ed ha come cofattore la proteina S, altra proteina vitamina K dipendente di sintesi epatica. La mutazione del fattore V di Leiden, identificata prima come ridotta risposta alla proteina C attivata, è una variante genetica del fattore V di Leiden, cioè una sostituzione di guanina adenosina, che determina che il fattore V non viene bloccato, inattivato come di norma dalla proteina C, ma molto lentamente, e questa determina appunto l'aumento del rischio trombotico e, come vedete, ha anche una distribuzione geografica molto particolare. Diciamo che è caucasica, nel senso che le popolazioni africane, le popolazioni asiatiche e le indigene dell'Australia praticamente sono privi di questa mutazione, nata probabilmente in Europa e poi trasmessa secondo le migrazioni delle popolazioni europee.
Per quanto riguarda la mutazione della protrombina, questa protrombina che sappiamo essere il precursore appunto della trombina circolante, la forma mutata, c'è un piccolo errore, la mutazione G20210A, questa mutazione determina appunto un incremento plasmatico, anche se non sempre si riesce a riscontrare, e quindi per questo motivo, per questo aumento quantitativo della protrombina del fattore secondo in circolo, deriva appunto il rischio di tipo trombotico. Potete vedere che queste condizioni, alcune di queste condizioni, sono veramente poco frequenti. Non abbiamo una certezza dell'incidenza, della prevalenza della proteina S nella popolazione generale, mentre l'antitrombina, il deficit di antitrombina e il deficit di proteina C sono sicuramente molto molto rare, meno dell'1% della popolazione ne è affetta, mentre le due mutazioni, il fattore quinto di Leydig e la mutazione della protrombina, sono sicuramente più frequenti. E vediamo anche da questa tabella che il rischio relativo di trombosi per ciascuno di questi difetti è, direi, quasi inversamente proporzionale alla prevalenza della malattia, cioè il deficit di antitrombina ha un elevato rischio trombotico anche per deficit quantitativamente ridotti, così vale per la proteina C e la proteina S, mentre il fattore quinto di Leydig, ancora di più la mutazione della protrombina, pur essendo abbastanza diffusi, quindi non potendosi considerare in realtà a termine di norma, di logica, malattie rare, almeno nella forma eterozigote, sono relativamente poco pericolose come rischio di tipo trombotico. Quando ci troviamo di fronte a una trombosi, quando ci troviamo di fronte al problema di identificare e individuare i soggetti che devono essere sottoposti a uno studio della trombofilia, dobbiamo rispondere a queste tre domande fondamentalmente. Quali cioè sono le alterazioni importanti che devono essere ricercate? Le abbiamo viste poco fa in pratica: il deficit di antitrombina, il deficit della proteina C che deve essere ricercato mediante metodica cromogenica, almeno come primo livello, deve essere ricercato il deficit della proteina S come forma libera, come prodotto immunologico libero, deve essere ricercata la mutazione del fattore quinto di Leydig, deve essere ricercata la mutazione del fattore secondo e in certi casi devono essere ricercati anche gli anticorpi antifosfolipidi, che sono questi tre esami, questi tre test che ho elencato, cioè bisogna ricercare il lupus anticoagulant scegliendo la metodica più opportuna, ad esempio con il Silice Clotting Time o con il veleno di vipera Russell diluito. In più devono essere ricercati gli anticorpi anticardiolipina e anti-beta-2 glicoproteina 1 sia come immunoglobulini di classe G che di classe M. Mentre vi sono degli esami che non vale la pena richiedere. Probabilmente il professor Colucci fra poco mi smentirà per quanto riguarda il TAFI, ad esempio, il plasminogeno, eccetera, ma diciamo che questi polimorfismi non sono da chiedere in maniera estensiva, perché sono o molto rari o comunque non sono associati in maniera certa con un significativamente aumentato rischio di natura trombotica. Poi ripeto, magari il professor Colucci mi smentirà, dice di no. Dobbiamo tenere presente, per quanto riguarda il quando richiedere questi esami, che vi sono una serie di situazioni cliniche che possono modificare il livello degli anticoagulanti naturali, per cui in presenza di queste situazioni sicuramente gli esami non vanno richiesti perché potrebbero venire alterati in maniera specifica. E come vedete, tra i momenti in cui non bisogna richiedere gli esami è nelle fasi acute del processo trombotico, nei primi giorni, nelle prime settimane del processo trombotico. Nei giorni scorsi, ad esempio, c'è un bambino ricoverato qui in rianimazione con una trombosi venosa dei seni venosi cerebrali
in cui i colleghi rianimatori insistono per chiedere, vogliono la trombofilia, ma in questo momento è più importante fare la terapia anticoagulante che non capire se questo bambinetto di 18 mesi ha o meno una condizione di trombofilia. Vi sono anche delle modificazioni di tipo acquisito, non diciamo patologiche, cioè in corso di trattamento anticoagulante, sia di trattamento anticoagulante con eparina che di trattamento anticoagulante con gli anticoagulanti orali, sia i classici antivitamina K che i nuovi anticoagulanti diretti, vi sono una serie di alterazioni su una serie di analisi, come vedete da questa tabella, che ci dicono che bisogna far passare un certo tempo dal termine della terapia anticoagulante perché c'è una variazione ci sarebbe se no una variazione sul dosaggio, una sottostima di alcuni parametri. La gravidanza e l'uso degli estroprogestinici pure è un'altra condizione in cui vi è riduzione ad esempio della proteina S e quindi fare la proteina S in una donna gravida la troviamo bassa e poi il ginecologo non sa come interpretare il dato. Quindi occorre anche ricordarsi che la diagnosi di laboratorio deve essere fatta lontano dall'evento acuto, deve essere fatta lontano dopo il termine della terapia anticoagulante e se forse possono bastare pochi giorni, 4-5 dagli anticoagulanti diretti, forse può bastare un giorno dalla sospensione dell'eparina, devono passare almeno 15-20 giorni dalla sospensione degli antivitamina K. Non deve essere fatta mai in corso di gravidanza o in corso di assunzione di estroprogestinici e se abbiamo stabilito quando farlo, dobbiamo stabilire anche a chi farla. Non deve essere fatta a tappeto questo tipo di diagnostica, quindi deve essere fatta nelle persone che hanno tromboembolismo venoso recidivante, che hanno la trombosi non provocata, che hanno la trombosi in età giovanile o in sedi strane, addominali, cerebrali, dopo gravidanza o in corso di gravidanza. Deve essere fatta la trombofilia, abbiamo detto, nei pazienti che hanno un trombolismo venoso, ma anche se hanno un trombolismo di tipo arterioso e in questi casi è più importante ricercare gli anticorpi antifosfolipidi che non la trombofilia genetica che abbiamo visto poco fa. Tant'è vero che questi anticorpi antifosfolipidi devono essere ricercati anche in condizioni che non hanno niente a che fare con la trombosi. Nella donna che ha patologie della gravidanza e che sia però una patologia della gravidanza ripetuta, non dopo il singolo episodio, bisogna sicuramente andare a valutare la ricerca della trombofilia, principalmente acquisita, oltre che quella sicuramente ereditaria. Se un soggetto ha avuto una prima episodio di tromboembolismo venoso e che ha delle condizioni di rischio, dovrebbe essere studiato solamente se c'è una storia familiare suggestiva per appunto tromboembolismo oppure se è familiare di un soggetto trombofilico già noto. Dopo il primo episodio di tromboembolismo venoso idiopatico, secondo alcuni autori potrebbe anche non essere effettuata perché diciamo che non è dal punto di vista della farmacoeconomia, non sono un farmacoeconomista, ma ci dicono che non è forse giustificato, però è importante farla perché ci permette di stratificare il rischio del singolo paziente e di decidere il futuro del paziente dal punto di vista del proseguimento della terapia anticoagulante orale. Noi abbiamo detto che in fase acuta non è importante riconoscere la trombofilia perché non cambierebbe il nostro atteggiamento terapeutico. O il paziente è trombofilico o non lo è, comunque deve fare un trattamento anticoagulante a quel livello di anticoagulazione per un periodo di tempo variabile in base alla patologia e comunque non inferiore ai 3 mesi. Però abbiamo detto anche che la trombosi tende a recidivare, ma non si può continuare a vita la terapia anticoagulante a tappeto in tutti i soggetti perché la terapia anticoagulante è a rischio emorragico e quindi occorre discriminare chi
avrebbe vantaggio a proseguire e chi no. E se la presenza del residuo trombotico e del didimero sono molto importanti per decidere la sospensione e la ripresa dell'eventuale terapia anticoagulante e quindi ci permette di definire il rischio, la trombofilia ci può dare qualche cosa di più a questo punto. Ci sono degli studi che ci dicono che c'è una differenza nel tempo, le due curve tendono a divergere dopo alcuni anni tra i soggetti trombofilici e i soggetti non trombofilici per quanto riguarda il rischio di recidiva. Un vecchio lavoro di questo autore danese, McKeeron, ci dice il contrario, cioè che nel tempo non c'è fondamentalmente differenza di rischio di recidiva tra l'assenza di mutazioni o la presenza di anche due mutazioni. E allora, cerchiamo di rispondere a queste tre domande. La conoscenza della causa ci modifica il trattamento dell'evento acuto? Sicuramente no, per cui scordiamoci di farlo al momento del ricovero la diagnostica della trombofilia. La conoscenza della causa influenza data dall'anticoagulazione? Probabilmente sì, ma non è certo. Ma la conoscenza della causa, la presenza della trombofilia, ci permette di identificare i soggetti a maggior rischio di recidiva? Sicuramente sì. Per cui la trombofilia genetica ha sicuramente la sua importanza. Pochi minuti per parlare della sindrome anticorpi antifosfolipidi, che è una sindrome, una diagnosi clinico di laboratorio. Cosa significa nella diagnosi clinica di laboratoristica? Significa che se non c'è il dato clinico della trombosi, il dato clinico della patologia ostetrica, non c'è sindrome d'anticorpi antifosfolipidi, ma c'è soltanto presenza di anticorpi antifosfolipidi. Quindi sindrome significa clinica e laboratorio e molto spesso anche da degenze universitarie questo non viene rispettato, questo criterio non viene rispettato. E non è soltanto una questione semantica, ma anche una questione proprio importante dal punto di vista clinico e dal punto di vista del trattamento che il paziente deve fare. Il dato clinico abbiamo detto che sono le trombosi venose, arteriose e problemi della gravidanza che potete vedere, 3 aborti, morte fetale, eccetera, eccetera. Il dato clinico è la presenza degli anticorpi antifosfolipidi che vi ho elencati e che vi ho citato anche poco fa. Gli anticorpi antifosfolipidi è un falso nome, nel senso che non sono anticorpi diretti contro i fosfolipidi, ma sono anticorpi diretti verso le proteine, cioè i fattori della coagulazione, che sono a loro volta legati a una superficie fosfolipidica. E così come c'è il falso nome lupus anticoagulant, che non è un anticoagulante, abbiamo il falso nome anticorpi antifosfolipidi. Sono rimasti nella storia e continuiamo a utilizzarli anche adesso. La ricerca del lupus anticoagulant deve essere fatta mediante un test fosfolipide dipendente, cioè il PTT o le sue varianti veleno di vipera rasa diluito, silice clotting time, test alcolino. Deve essere dimostrato l'allungamento, deve essere dimostrato con il test di miscelazione che l'allungamento è dovuto appunto a un inibitore e non a un deficit di fattore, e deve essere confermato che l'inibitore è diretto verso il complesso proteina superficie fosfolipidica e quindi ci permette di escludere la contemporanea presenza di una positività allo screening, al mixing, al test di conferma, che ci permette di escludere carenza di fattori o presenza di eparina e che sia l'allungamento dovuto appunto alla presenza di questi inibitori. Gli anticorpi antifosfolipidi di tipo anticardiolipina e di tipo antibeta-2 glicoproteina 1 devono essere presenti ad alto titolo, cioè almeno a valori superiori a 40 o superiore al 99esimo percentile secondo una calibrazione locale. Per cui quando si vedono anticorpi anticardiolipina di 3, 4 unità, 10 unità, non devono essere considerati positivi, ma devono essere considerati assenti.
Ed è l'altra cosa fondamentale, che gli anticorpi antifosfolipidi devono essere riconosciuti in più controlli successivi, controlli che devono essere intervallati da un tempo minimo di 3 mesi, cioè di 12 settimane. Mentre vi sono una serie di parametri che storicamente erano considerati diagnostici per la sindrome anticorpi antifosfolipidi, ma che oggi non sono diagnostici, non ci permettono di fare la diagnosi, anche se sono situazioni che accompagnano molto spesso questa condizione. E quindi abbiamo le manifestazioni cardiache come l'endocardite asettica di Liebman-Sachs, abbiamo la livedo reticularis come manifestazione cutanea, l'insufficienza renale, la piastrinopenia, l'anemia emolitica, sono situazioni che frequentemente si accompagnano alla presenza degli anticorpi antifosfolipidi, ma la presenza degli anticorpi antifosfolipidi con queste situazioni non ci permette di fare la diagnosi, in assenza di trombosi o patologia ostetrica. E questa è l'ultima diapositiva, ho terminato. Vi ricordo che c'è anche questa sindrome catastrofica molto rara, ad alta mortalità, in cui c'è una trombosi diffusa del microcircolo in molti organi, in molti apparati, e in cui c'è una elevatissima positività